Buongiorno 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 Andate, comandante, scusa Che è successo? Gira voce che c'è un gay a bordo Su duemila passeggi è capitale sempre che c'è un gay, qual è il problema? Comandante, il gay è nel nostro equipaggio Addirittura? Nell'equipaggio? Ah, e va beh, strana sta cosa Com'è sta cosa? Scommessa Sì? Ho scommesso che troverò questo gay E lo devo trovare E giù Io vado Ehi No Che? Vuoi vincere la scommessa? Sì Mi dai un bacino e te lo dico E chi è questo gay? Mado, allora siamo due Mado Mi dammi un bacino Mado No, basta l'angelo Andiamo Il palangelo Viva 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 Viva